Se un giorno tornerò alla vita, la mia casa non avrà chiavi, sempre aperta, come il mare, il sole e l'aria, che entrino la notte, il giorno, la pioggia azzurra, la sera, il pane rosso dell'aurora, la luna, mia dolce amante, che l'amicizia non trattenga il passo sulla soglia, né la rondine il volo, né l'amore le labbra, nessuno, la mia casa e il mio cuore mai chiusi, che passino gli uccelli, gli amici e il sole e l'aria.